ho voglia di usare la mia giovane età e spenderla senza pensieri lasciandomi dietro la disperazione l'immortalità dell'uomo è un mito del passato io realizzerò l'immortalità dell'uomo in una dinamica tecnologica ho questo potere io la trovo una cosa orrenda allora tu puoi rifare l'uomo tu hai capito uno di questi giorni ti farò vedere le mie invenzioni le mie macchine loro richiamano giocattoli ma non sono giocattoli max ci stava spiando non puoi capire mi pare che qua sono tutti matti noi di solito ci occupiamo quasi esclusivamente di droga di eroina cocaina hashish eccetera ma il resto il contrabbando di armi per esempio è un traffico di miliardi il contrabbando di medicinali e di chissà che cos'altro sulla pelle degli uomini sangue è l'unica prova che ho trovato dei vermi come voleva si dimostrare una cosa grave gravissima omicidio guarda che bel colore che bella macchia di rosso si sembra un prato insanguinato voglia di usare la terra e di prati e abbattere i fili ispirati e giorno per giorno aprendo le dita lasciar volarvi un po' di vita e giorno per giorno aprendo le dita lasciar volarvi un po' di vita grazie grazie grazie